Dopo l'apertura con Avogadro Giolitti è il momento della seconda sfida del girone A che vedrà affrontarsi D'Azeglio e Levi. Da sinistra verso destra attacca il Levi in tenuta viola, dal lato opposto il D'Azeglio in casacca arancione. È tutto pronto, partiti! Iniziata D'Azeglio-Levi, buon divertimento con la Torino Football Cup. Lancio in avanti a cercare Ferrario. Pallone forse un po' troppo lungo, del Monaco in anticipo. Calcio d'angolo, pallone in mezzo ribattuto, poi del Monaco in presa sicura. Ottima qui la sventagliata verso Ferrario, buono il controllo, mette a sedere Cisilino, Ferrario galoppa in avanti, può pensare anche al tiro, ce l'ha sul sinistro, entra dentro l'area, messo giù! L'arbitro non fischia, giudica regolare l'intervento del difensore. Buona verticalizzazione, con il tacco apre molto bene, può pensare anche al cross, lo mette del Monaco, non blocca, arriva Pregnolato e fa il gol dell'1-0, sfrutta l'errore del portiere e porta in vantaggio il Levi. Però il lancio lungo, ribattuto sulla schiena, allora può ripartire subito il Levi con Pregnolato, cerca una soluzione in mezzo, poi se la sposta sul destro! Pallone sul fondo, brivido qui. Ancora Levi che prova a sfondare dal lato sinistro del campo. Villano apre un varco per Leo che va col mancino! 2-0, grande azione del Levi, gran gol di Leo. Difende bene con il corpo, poi messo giù, fucilata da fuori. Pallone altissimo, buona l'idea, meno l'esecuzione. Prova allora a rispondere il D'Azeglio. Con questo pallone a scavalcare la difesa non ci arriva Novaresio. Poi Paolino, con questo scavetto forse troppo timido. Villano verso Peiretti, nasconde il pallone, palla tagliata. Non ci arriva nessuno. Allora prova il D'Azeglio questa volta con il cross in mezzo, la sponda. Aspetta, al limite dell'area, arriva Discepolo col mancino, pallone largo ma primo squillo del D'Azeglio. Ancora il Levi che spinge sulla fascia di destra, lascia sfilare Villano, poi arriva un tiro dal limite deviato del Monaco in due tempi, gran riflesso qui da parte del portiere del D'Azeglio. Discepolo, Ceresa, lo scambio con Borgione, si trova al limite dell'area, prova il tiro. Debole, non trova la soluzione in avanti, allora decide di tornare indietro. Intanto il direttore di gara fischia la fine del primo tempo, 2-0 il parziale, squadre negli spogliatoi, gran prova del Levi finora, D'Azeglio nettamente in difficoltà. Fischia il direttore, inizia il secondo tempo, Levi che deve difendere un solido 2-0 mentre il D'Azeglio è chiamato a rispondere. Taglia la difesa con questo pallone verso Pregnolato, buono il controllo, finta di corpo, va giù Fasano e segna il gol del 3-0, doppietta per lui. Villano, il pallone in avanti verso Pregnolato che litiga col pallone in mezzo al traffico, arriva poi Ferrario, si gira molto bene Ferrario, la porta verso l'esterno dell'area, può pensare anche al cross, punta il difensore, se la porta sul destro, poi il pallone in mezzo, 4-0 per il Levi, che partita, e tripletta del numero 9, Pregnolato. Ottimo qui l'anticipo senza commettere fallo, apertura verso Borgione, riesce a saltare Greco, apertura splendida verso Muffo, che pensa anche al tiro, Leo, Mura. Buona ancora la verticalizzazione verso Ferrario che spinge ancora su quella fascia. Arriva Peinetti, servito, la piazza! 5-0, non si ferma più il Levi. Altra occasione per il Levi, Ferrario tutto solo in area di rigore, scavetto! Palla che accarezza la parte superiore della traversa. Pregnolato sempre pericoloso in area di rigore, prova anche il tiro, bloccato da Fasano e proprio su questa parata l'arbitro fischia la fine della gara. Levi che si impone con decisione sul D'Azeglio per 5-0 con una prestazione convincente, concreta e ben organizzata che vale i primi 3 punti nel cammino della Torino Football Cup. D'Azeglio invece che dovrà cancellare tutto e ripartire da zero già dalla prossima partita, nel mentre il Levi manda un messaggio chiaro agli avversari del girone.